Mia devi essere Susanna tutta panna sei Susanna Questo pover uomo sembra afflitto da un incubo Chi sarà questa Susanna tutta panna che non lo fa dormire? Mia devi essere Susanna solo mia Susanna Anche questo giovanotto sembra afflitto dalla stessa idea fissa Ma chi sarà questa misteriosa Susanna tutta panna? Un dolce forse? No ecco chi è è una donna è lei Marisa Allasio Nella sua ultima affascinante interpretazione con la quale lancia il tipo di ragazza più moderna Più travolgente più conturbante la ragazza tutta panna Mi chiamano Susanna tutta panna e quando passi tu chissà perché Mi bolle il sangue e l'occhio mi si appanna Susanna tutta panna è il più appetitoso bocconcino del secolo Ma attenzione nessuno si salva quando Susanna esplode Ma ti ricordi che io posso anche essere Susanna tutta panna? Susanna tutta panna è pericolosa Ma tutti la bramano, tutti la cercano, tutti la vorrebbero gustare in questo film In cui i più nuovi e irresistibili comici del cinema italiano Si scatenano attorno a Marisa Allasio nelle più dinamiche situazioni Sandra Mondaini e Gianni Agus Ma perché è così castiglioso con la tua pistolina? No No Alberto Bonucci Ma tu parreti chi piccina? Volevi essere mia, offriti Comendatore, ma mi faccia il piacere Non piaccio più Memmo caro tenuto Ma no signoria, noi siamo poveraci Che gli pare, non abbiamo ricevuto niente Eppure qui c'è scritto Ma ci dia una guardata, ma gli pare che noi siamo di vita dolci Di dolci abbiamo solo i piedi Ma allora lei non è sordomodo Ma sì signora Non è sordomodo, ha sbagliato il cartello, lui è scemo Nessuno che aiuta questa paura paralitica Ma quella parla benissimo Sì, ma io Allora è guarito Miracolo Miracolo a Milano Gianrico Tedeschi Vice Valori Apri il libro, cara Putta bozza, mamma, grazie E Mario Carotenuto Cigliecina mia Cigliecina mia Tutti fremono di golosità per Susanna tutta panna C'è addirittura chi pur di averla tutta per sé Ha pensato di rapirla Come Nino Manfredi e la sua banda Oh, questo è meglio di Margherituna Oh, ma che ti sei cantato? No, non vedo bene Non riesco a trovare il segno Siamo forti Ma a Susanna non la si fa tanto facilmente E poi perché mi devo mettere d'accordo con te? Perché mi piace Ci sto, ci sto Mi iscrivo subito alla tua ganga Non so perché ma mi pare meglio Ecco, leva questa corda Ma tu a che ganga appartieni? Adesso lavoro sola E sono la tua donna E per una donna simile gli uomini impazziti decidono di compiere il furto del secolo Vi piaccia la panna o no? Susanna tutta panna Vi piacerà per forza Ti chiamano Susanna tutta panna e tutti ti vorrebbero assaggià Ma io ti do il mio cuore una capanna Mamma non mi dir di no se mi sposerò Con la mia Susanna lo farò, lo so Susanna, su, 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 sa, su, sa